Eppure l'assoluta certezza di quelli che sono salvi sembra un baratro perché abbandonare il mondo sangue e grumi di miseria e spettri analisi di sfere cadono a quel punto eppure guardavamo illustri gli archi delle stelle e si diceva ciò è reale. In ginocchio frantumando le zolle è verso un dirupo quale strada. Arsi e riarsi durante la costa dei millenni e non c'è il magnifico giardino e i fiori no ci sbagliamo dovevamo cogliere la strada più a nord quella impraticabile non si arrivò. Arsi e riarsi la vittoria ci aveva raggiunto galoppando e senza tregua si arresero la testa in basso l'antico voline sembrò sospeso in un miraggio. Così il tempo accorce e allunga le distanze e pretende la composizione del proprio volto con il punto. I millenni dovevano mettersi a fuoco essi con gli occhi pieni di pianto si alzarono allora e con la mente divinando sotto la volta stellata stabilirono il corretto cammino. Ancora il segno sulla fronte dell'abisso tu ma il calore delle spire del drago l'avvolse e la rapì l'incendio del deserto quando il furioso amante colse la sua anima nell'incanto della sua resa affranta. Meta! Meta! Così lo seppe lento e lungo per vederlo il nemico. incontrarti dunque e cornici di immagini splendettero di oro. In quel momento le cose sciolse un sussulto il giorno che si perde davanti allo specchio l'enigmo percepito nella sua pura fuga di misura. Un cristallo appiattito si era congiunta solo allora furono intatti i momenti del suo corso primo e ogni frazione riconduceva al senso. Meta! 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 Parlaci insieme Giano. Meta! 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 Legato nel dubbio lo seppe di tradire sempre la promessa nello scuro verde della montagna notturna nascosto introvabile nel maestoso ventre come e quanto a lungo lo attese col desiderio attorcigliato in corona nella sua mente. Nascosto Nel progetto finale bruciano i suoi resti, non conta abbastanza il già avuto, rosse bacche nell'inverno sporgono, e uccelli col petto rosso, anche un semaforo, un fanale, un cuore di metallo furosso, cresce nel sonno il dentro col fuori fondendosi, come lo legge un desiderio incandescente che è l'orgoglio del suo andare. Sappia e tutto ciò che profuma di morte, la sua memoria schiantata in mille esercizi, immensi oceani e colori chiari, facevano limpida l'aria e trasparente oltre lei, infrangere quello che è già dettato, non lo puoi tanto a lungo, mia dama, metà, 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 tutte le pietre della radice sono macchiate di sangue, e noi fummo immediatamente soli in quell'alba, dirti come fosse la sua pelle di cellule ancora da violare, ce l'eravamo tenuto d'azzardo, all'improvviso ci raggiunse quella luce, da mattino d'agosto e la luna era appena calata se ne vedeva una falce nel cielo, noi nascemmo col sole a picco su scogli verdi e muschie, piante di altri luoghi e stagioni, cosa cercavi ci dicemmo fra il vento e l'altezza della vista su quel quarto di mondo, non era qualcosa per sé, non quella intensa cosa della giovinezza che ognuno aveva dato senza temere, non quella per cui si muore, no, quello che era di tutti ci riguardava a noi e gli altri, come una stella così grande, una stella e coraggi infiniti, eccetera, l'aveva srotolato il tempo, si guardava le miniature dei suoi giorni, ed era un riso e un pianto e una beatitudine. Meta, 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 lo sforzo del desiderio inarrestabile lo porta osare fin dove nessuno ha mai usato, credere sommando, sommando, essi modesti tolsero, incidamente certi che i nostri sogni, in parte dimenticati, ora fossero veri. C'era da cantare e comunque vibrava all'infinito la voce della gloria, perché un uomo si era trovato in connessione con l'infinito ancora una volta. Ecclite l'iconabati dendron e l'acchete di osse ribromu TIGATRESSE VOLENI MOLETE SINO MEMMO SINA FIBON ODEESIM MELPSETE CRISE OCOMMAN OSANA DI CORIMBAPARENAS SIDOS CASPETERAS E DRAMAGAN CLITES DELFISIN CASTALIDOS E RIDRU NAMATE PINISETE DELFONANA PRONA MANDEIONE FEBON AGON INCLITÀ MEGANOPOLIS ACTIS E NISIFEROM PLION NEUSA TRITONIDOS DA PEDON A TRASTON AGIS DEBOM MISIN AFESTOSIT IN NEON MERRATA AURON COMUDEN IN NARAPS ATMOS SESOLIM CON ANACIT NATE LIGETELOTOS BREMON CON ANACIT NATE E OLOIS MĂLE SINODAN ANCRECI CRISE ATA DITRU Chitaris imnisin anamel pete Grazie a tutti Grazie a tutti